Fia di tomare, coglione testa di cazzo, o te vè, se no ti aspetta che passa, un mongo, sempre più sveglione, sempre più sveglione, sempre più sveglione. Cancaro! Cancaro! Faccia di merda Viva i figli ha detto mare Faccia la merda, figlio di puttana Sto deficiente qua Guarda sto deficiente qua Squatigua Freccia fuori a destra Arriva all'incrocio, rimetti qui a sinistra Madonna che mongoloide Quanti hai beti che se E'n giro passera da Paura coca Quanti hai beti che se Quanti hai beti che se Quanti hai beti che se Quanti hai beti che P Historia Per Che figlia del mare, che puttana che ti ha creato, porco canto, testa di cazzo di un coglione, figlia di puttana. Si, vai in parte, così puoi girare la porta via, guarda quanto deficiente può essere uno, dici. Quanto deficiente è, per te che può essere uno, porta madonna. Che figlia è il tuo mare, tu devi andare a fare la rotonda, non tagliamo così da mongoloide, da porco canto, quello. Che figlia di puttana. Bravo. Complimenti. Bel sorpasso a destra. E' a corsa di poaretti, al dique a di furbole. E' a fatto il fio al Bartolini, al 510. che figlia del mare, che puttana che ti ha creato. che ha sbuderato a Marsa. Coglione figlio di una puttana che la vacca ha detto mare, dio canto. Amare puttana, è la prima fredda. Figlio di una proia, dio porco. Anche il telefono immaglia a sto figlio di puttana qua. Cancaro! Maledetto! Chi ha esplodere gli Marsi e i cellulari da merda? No. Chi ha esplodere gli Marsi e i cellulari da entrambi. Chi ha esplodere gli Marsi e i cellulari da merda? Buona giornata, salve! figlio di puttana coca colpa da merda figlio fa voglia che puttana de tomare che puttana de tomare questa roba è figlio di tomare, sto da dentro testa di cazzo cosa suona questa mongoloide col telefono ma anche il mongoloide T e il mongoloide coi scooter di ho canca quello col telefono ma bravissima doppia linea continua brava brava figlio di puttana caccio da colpa giù? grazie mare puttana cancarù figlio di una troia, porco dio, di ebedi che non sanno dove andare sono mongoloide come cagliare con un furgo impestato a marzo e la figlia ha detto, ma in mezzo alla strada ti sei coglione è una strada anche stretta, sono racconto affanculo va grazie a tutti grazie a tutti